Vuoi tu un catering perfetto in una villa incantevole? Sì, lo voglio. Vuoi tu un abito da sposa da sogno? Sì, lo voglio. Vuoi tu un viaggio di nozze da mille e una notte? Sì, lo voglio. Vuoi tu un book fotografico da favola? Sì, lo voglio. Vuoi tu un'auto di lusso con un autista impeccabile? Sì, lo voglio. Vi dichiaro Mia Sposa. Mia Sposa, dal 2 al 5 dicembre 2010. Holiday Inn, Resort, Castello Storno, Napoli. Grazie.